Ma quanta stima, quanta stima per il cappiolista con il sempliciotto 9, 9, 6, carriera 4 cappio per sempliciotto E secondo te sto male? Io la trovo stupenda, ci ha messo lo scarico sound E' il 28 ottobre nella capitale, ci sono 30 gradi E' un friday afternoon E che sia l'ultimo modello, per ultimo, terzo ultimo, quarto ultimo Lui si sente il padrone di Roma Sta una favola, sta nel suo utero materno Perché i valori contano, i cavalli anche Ma le sensazioni a volte sono di un'importanza a qualsiasi gira maschio E se è rimasto a qualche anno fa, ma da quant'è in veniva in Roma? Ah bello, l'hanno chiusa, e te l'hanno chiusa due anni fa E comunque il sempliciotto, la sensazione di libertà, del cappio, del teutonico Qualunque sia il suo valore, qualunque sia il suo anno Siamo gente delle passioni, siamo gente dei valori E siamo gente dei friday afternoon Viva la vita dal vintage nipponico